E buon inizio di settimana, stronzi, come state? Oggi recapino importante, oggi recapino carino, recapino della live della live sul MyClub perché abbiamo assaggiato anche questa esperienza, ragazzi e diciamo che è stata molto, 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 molto bestemmiosa è stata particolare, è stata tosta, tosta e abbiamo ottenuto risultati scadenti, direi e quindi tutte le implicazioni, tutto ciò che vedrete a scopo benefico, sono tutte relative a PES perché, ragazzi, quando si tratta di competizione si tratta di cose importanti detto questo, ragazzi, mi trovate tutti i giorni su Twitch e il prossimo recap, intanto ve lo annuncio già adesso sarà la carriera di giocatori di PES 2021 facciamo l'allenatore su FIFA e il giocatore su PES quindi non vi annuncio altro, vi lascio al video e vi chiedo una piccola iscrizione piccola, nient'altro, ragazzi appena ho due soldi, ragazzi, comperò una facecam promesso, promesso, lo farò, lo farò succulentissimi in questo giocatore Tomi A su 83 BOOM sono 91 oddio, vengo vabbè, ragazzi, questa è la mia squadra per chi non l'avesse vista Alisson, Emerson, Boateng, Van Dijk, Alexander Arnold Barella, Kimi, Beckham Dybala, Van Basten e Messi Asso di mazzo 777, questo è italiano Donnarumma 91 Jordi Abboteng, De Vigt, Alexander Arnold, Tiago Bruno Griezmann, Lewandowski, Aguera e Messi insomma, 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 insomma Ok, Milano RL contro il mio Bucchina Faso Ormai, ragazzi, Bucchina Faso È il nome che adotto per ogni Squadra Anche al Fanta No Grande Messi Alexander Arnold Alexander Arnold Oh No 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 No, però Eh no, però No, però Ah, vabbè Donnarumma, ragazzi, è arrivata per tutto Io non lo so Devi darla prima quella cazzo di palla Devi darla prima quella cazzo di palla Oh Eh, vabbè, dai Mi sta prendendo pure il culo Era un gol fatto No, no, non mi troppo No, non mi troppo No, non mi troppo Vai Di Vala Come fa a essere in anticipo Poteng? Come fa a essere in anticipo Poteng? Se lo facevo io con l'errore, però Se lo facevo io con l'errore, però Ecco qua che si prende il God of Messi Ecco qua che si prende il God of Messi Il mio Messi non fa un cazzo Il mio Messi Il mio Messi 98 come il suo Non fa un cazzo Andate a vedere il gol che sbaglia Andate a vedere il gol che sbaglia Che cazzo che ho detto? Bene, hai fatto tutti i tuoi cambi del cazzo? Niente, oh, niente, oh I miei filtranti non vanno Niente I miei filtranti non vanno I miei filtranti non vanno Dio, i miei filtranti non vanno Mai Mai I miei filtranti non vanno Signori Questo No Ci arriva Pronto? Milan Chiocciola gmail.com La ringrazio Grazie, arrivederci Bierin Lo riprendi Chris Manni in velocità? No No Lo riprendiamo Chris Manni in velocità Non lo riprendiamo Chris Manni in velocità? No Guarda Di Bala Guarda Di Bala Donna Nub Alisson Pende gold a tutti i buchi Alisson Pende gold a tutti i buchi Guarda Guarda il gol che sbaglia Oh, oh L'ha fatto L'ha fatto signori L'ha fatto lo stronzo Che è stato? Bruno Fernandes L'ha fatto lo stronzo finalmente No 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 Boateng No Boateng Il suo però mai Il suo Il suo Boateng Non lo fa mai Questo E sempre In ogni gioco Quando tu Sei a un passo Dall'impresa Viene sempre quello Che te la mette nel culo Sempre Tassativo Dai Vai Vai bastardo Vai Rifai il lancio lungo ora Rifai il lancio lungo brutto bastardo Rifai il lancio lungo Dai Guardalo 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 Ops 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 Vale Da Tarisano Barella Barella Ehi Vaffanculo Vaffanculo Barella Vaffanculo Barella Vabbè ragazzi È persa È persa Per una cappellata Di Boateng Di merda Per una cappellata Di Boateng Di merda Per una cazzo Di cappellata Di quella merda Di Boateng Del cazzo Questo è fallo Perché ovviamente Quando la palla Va recuperata Non la sappiamo mai Recuperare In modo pulito Perché se tu anche Intervieni 50 anni prima Lui fa sì Che intervenga 50 anni dopo Vai L'hai vinta L'hai vinta L'hai vinta Sei contento D'averla vinta Sei contento Bastardo D'averla vinta Sei contento Ha sbagliato 4 ore in vista Merda I portieri Degli avversari Sono sempre più forti Partecipiamo Alla Football League Settimanale Che sarebbe Le rivals Di PES Non me ne fotte Un cazzo Dei vostri premi Di merda Chi mi dai Chi mi dai Chi mi dai Stai giocando In Inghilterra Ovviamente È del Tottenham La mela Non è la mela È pallone d'oro Che palle No Harry Kane Che palle Che palle No McBrown Peggio no Cioè Non ti dico I darmi De Bruyne 93 Ma Vabbè Dai Che schifo 78 Non posso perdere Con un boomer Allora c'ha Paolo Pezzo 88 Robertson Piquet Van Dyck Puyol Gascogna Chimic De Bruyne Ronaldo Mané E Ronaldinho Quanto è figo Van Dyck Con la mela del Benevento Ragazzi Ho mangiato il lasagno Sto ruttando Raguna Come se fosse merda Dai zio porco Oh Sotto la pioggia Scende la pioggia Come fa Io Poi In quantità No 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 Che Cazzo Poi Il Nino Cro Poi Il Nino Nino Cro E a me Sti Filtranti Ragazzi Non me li Fa Mai Mai Vabbà Senza In vantaggio Paolo Pezzo 88 Signori Abbiamo Fatto Una parata Ma anche da Paolo Lopez No Non avete capito Chi ha in porta Paolo Lopez Oh Pigliatelo nel culo Pigliatelo nel culo Van Basten Oh Di bala Di bala Paolino Di bala Paolino Di bala Te lo mette Nel culo Inala Alla sbora Di paolo di bala Eeeh Marchino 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 Che cazzo vai a esultare Oh Marchino Si ferma Poi cambia la cam E corre Bella Regolare Regolare Marchino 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 Dio Marchino Dio Ubriacato Divino Ops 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 No Ma non può Con tutti sti Filtranti A rigore E che cazzo devo fare Suka Sono un clown Popi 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 Sono un clown Popi Popi Oddio di bala Vai al cross Verso Piero Verso Piero Verso Piero E Piero te l'ha messa E Piero te l'ha messa nel culo Pierino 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 Gli fai un pochino Oh Pierino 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 No E Taggia Presa nel culo 4 a 1 Qua continuano a mandarsi foto di top Ma Mandate a figa Mi insegno Mi insegno signori Insegne che ragazzi Insegne che la maia dell'eventus Bisogna veramente fargli una foto La vorrei usare come copertina ragazzi No ma i napoletani Che Sono veramente miei amici Mi ammazzerebbero Neuer Tierney Boateng Piqué Hector Bairi Nedved Pellegrini Van der Waart Insegne Ronaldo E Messi Oh Il cesso stadium Che bello Il cesso stadium Messi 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 No Dai Emerson E Boateng Budello di tu ma cane bastarda Ladra schifosa troia Boateng Adremo Efe più cappelle tu che Michelangelo Oh No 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 Ronaldo No Barellino Marchino Marchino Oh Nidremo Di bala Di bala Di bala Signori Chiudiamo Avanti Chiudiamo Primo tempo In vantaggio No Manuel Neuer Manuel Neuer Di bala Di bala Di bala Di bala No Ma che cazzo Ma cos'è Neuer No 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 Primo tiro Neuer Fa i miracoli Niente ragazzi Arrivano su ogni pallone Arrivano su ogni pallone Su ogni pallone Arrivano Piero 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 Niente Niente Neuer Buono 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 Di bala Buono Di bala Dai Buono Buono Di bala Buono Di bala Buono E che cazzo C'è ragazzi Ragazzi Mi stanno facendo Diventare Matto Matto Fa la fine qui Per favore Fa la fine qui Guarda Test tag Ennerlande Spiro Sergio Cazzo Messi Ronaldo 99 Oh Come cazzo Facciamo a fare Con la test tag 95 No Goal Gol Quando Quando lo faccio Io I difensori Spauano Dal nulla Messi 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 No Ma perché vai di destro Adremo Perché vai di destro No è tua No è tua È tua Niente Nulla Nulla da fare Oh No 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 vabbè ragazzi Mi hanno presa per il culo Messi Messi Tanto lo sbagli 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 Perché io sono stronzo E non posso fare gol Non posso Non mi è concesso Fare gol Neanche con Leo Messi Ma ho Il triangolo No E cerchio No E X No E il denacui No E la nona Magrò No Che devo fare Che devo fare Proviamo Smalling Per Boateng Niente Oh Niente Le palle arrivano Dappertutto Dappertutto Arrivano le palle Per loro Esci Vala a prendere Bastardo È regolare È regolare È regolare È regolare È regolare Non sai fare altro Che prendere di testa Smalling No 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 Vabbè Ti recuperano Salah Salah Mi Pareggiamola Chiudiamo Sta merda No Dovevi dare Salah Di bala Di bala Di bala Andiamo Andiamo Di bala Andiamo Di bala Andiamo Di bala Finalmente Finalmente Di bala En Di bala